Occhia ai piedi apri la davanti la maglia, la maglia, la maglia, la maglia la maglia Paolo, la maglia fate le foto e andate via liberiamo qua davanti le va senza guardare la macchina ci sto io, leva, leva la gente mi ha dato la maglietta mi ha dato la maglietta ci sta la maglietta mia, leva la maglietta mia paolo, apuri i francesi paolo, paolo paolo, paolo i ragazzini, i ragazzini, i ragazzini, i ragazzini la maglia grazie mille, le ragazzini i ragazzini sono stati a scacciare tutti paolo, paolo i ragazzini, i ragazzini guardati, guarda la mia, è la mia la mia, la mia la maglia dai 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 basta, scacciare tutti paolo, paolo paolo ha fatto scatto o ciascate i ragazzini grande pauletto grazie paolo i ragazzi Paolo! Paolo! Ole, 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 ole! Paolo!